Seconda parte! Io faccio fico... Te la ficova Te la ficova Te la ficova Te la ficova Questa è bella però E la cosi qua ragazzi con castello gonfiabile che farà... No anzi che farò io Vaffancula Ti ho fregato bimba Dov'è castello gonfiabile? È gonfio? Io faccio fico... Te la ficova Te la ficova Te la ficova Te la ficova Questa è bella però Sì veramente Me l'ho sbagliato perché... Te la ficcata La ficcata Tanto non c'è tempo Ma con calma Questo qua avrebbe fatto un errore incredibile Se fossi stato un tipo Allora Andiamo dolsemente a entrare Entriamo dai mortai Allora Vi spiego Allora Perché io entro di qua Perché Mentre qua Sta passo dalle casette Fanno in tempo Il canone lucido Invece se passo di qua Può succedere Sì a questo Che sia a questo Quindi Fico un truppa qua Che lui si riconcentra Io entro di qua Tra l'era Tra l'era E poi Basta Stop Stop Già finì Tanto ho già vinto O forse no Forva te a cara giù Quella canone giù Metti qualche Qualche arciera O se no anche su Cioè Cazzo T'ho fatto fuori Metà cosa Sì hai vinto Comunque Comunque hai vinto Voglio Comunque Ah me l'ho dimenticato Qua volevo farvi vedere Le bombe Ma comunque Prima l'avete visto Che ci sono tutte le trappole Mi sembrava comunque ovvio La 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 Ma sta registrando Sto loro qua Ok va bene La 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 Adesso avete rotto il cavolo La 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 Però voglio Eh sei incassato Sei incassato Cazzo ma FICOVA FICOVA Te la ficava Te la ficava FICOVA La gatta cicova Ti lo dico io non cicova FICOVA Puttana Ok va questa era Era veramente brutta Dan tan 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 Dan tan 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 Ok adesso di mouse Fa la ficava FICOVA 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 La gatta cicova Che cugata No veramente Mettici prima il barbaro di controllo Lo sai come faccio io l'esploratore Bimbo Allora Ti ficava Ti ficava Te Facciamo così Eh però no E lo sapevo Che ci voleva Il barbaro di controllo Ma te mi ascolti mai Bimbo Basta ma guarda Sai che hai già vinto Vero Vabbè Era per provare Ecco guardate Per farvi capire Nessuno ascolta mai Nel nato Nessuno mi ascolta mai Bimbo Quello avevo detto io Capo scopri La manca fatta bimbo Ecco perché Meglio l'ho scritti Perché avevamo saltato Ok Capito Non serve che urli Ok Ricordatevi che in questa parte Doverete abbassare un po' il volume Ricordatevelo Ok Non lo so Io ho già messo una truppa Vabbè ho vinto Ok ragazzi Il trucco in questi qua Era semplicemente controllare Che ci fossero le bombe Poi lo può Bucare con I spacca muro E tra i con i giganti C'era neanche il muro E quello È fico Cazzo Pagato poco bimbo Vabbè Nenato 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 Allora Io già infatti qua ho provato Però mi ero dimenticato Che già che c'è la messa apposta Si vede Qua la torre degli arcieri L'arciere Si impunta qua Ed è prima di entrare Attaccando qua Dopo passa E muoiono tutti Insomma Non avete capito un cazzo Lo so Allora Quindi cos'è che io faccio Ehm Dammi cos'è che faccio io Boh Intanto il mio è proprio scarico Vabbè Si fico tutto La maniera Tua La maniera mia Però Possono già mettere qua le truppe Boh Ma vaffanculo Ma figlia di puttegna Ah boh Oh eccolo Conoscete tutti Vero la sua maniera Beh è strano Lui bottagsa Botagsa Smettato Vero bimba Si Così si fa Qua la trucco ragazzi Ero il testo Cazia di roba Ma tommo Casualmente ho vinto Vabbè Il trucco qua ragazzi Era bucare dal latte Non passare da qua Forse è un pochino Esaserato Voi che ne dite Bimba dove vai Stiamo facendo un video Eh Bimba Ragazzi Voglio stoppare il video Perché bimba è scappato Ok ragazzi adesso Adesso ragazzi Attacchi alla demose No vabbami laden Vabbami laden Oh mamma bitch Spero c'è lo cerco Lo cerco Lo cerco Baba billade Lo cerco Lo cerco Lo cerco Obama bis Obama bis Obama billade Oh bitch Sapete è vero cosa Sono le bitch Ok bimba basta Queste cose Allora Il trucco è usare queste Usare le streghe No dai Il trucco è usare queste qui Scusate Che arrivano 5 Poi se volete Potete usare anche queste Cazzo me le hanno fatte fuori subito Le usate da cane Non c'è una cazzo di vita Le streghe Non lo so Ma sono io Che sono matto Se volete Potete usare anche questa Stia molto utile Guarda Ma si dai Sputteniamo Ok ho vinto No ragazzi Il trucco è Bucare dall'altra E passare Entrare Non dovremmo Distruggere queste qui E entrare da qui Così No problem No no sense No sense Si si fa Che cosa Ho una pop La mess Ma che cazzo Ma io ci metto un po' dentro Tutto No quel cazzo di bomba ci sono Porca la cavoletta Se ne prende tutte Le barbano Ma vaffanculo Cepra Bambi bilanel Vaffanculo Adesso quando lei mi ha messo L'ultimo L'ultimo L'abbiamo dato Vabbè il trucco Ve l'abbiamo appena detto Ok adesso che cazzo fasso Mimmo non so che cazzo fare Adesso passiamo Veramente Ai villaggi al computer Che sennò va via i video Mimmo non so che a tutti Grazie a tutti Autore dei sovrapposti